Sì, vabbè, un saltino, non si avessi già fatto. Sì, vabbè, un saltino, non si avessi già fatto. Se muoio le chiavi della macchina. Io non guido la strada Rita. Non guido la strada Rita. Non andrà anche di testa. Non guido la strada Rita. Non guido, queste persone escono dall'acqua. E' ghiacciata, è ghiacciata. Come non lo sai, è rubido. Sti andando, Colli? Pauro d'opio. Vai Colli, vai. Lungo. Sti andando? Vai tu, fratella. Lo vuoi? Stiamo in tattolzio, tipo il ghiaccio non è il mio. No, il mio. Mi ha detto? Mi ha detto? Ma ritorno. Non è il mio. No, no. No, no. Faccio la rischia. Bella. Allora, insomma, che l'hai già fatto. Vi capi da vedere prima. No, ma stai un po'. Non è andata. Ma non è andata? No, no, non è andata. Ma stai, la dritta. hai capito che figura di merda vado facendo? ma mi piace io ho detto pure mi faccio prendo un tuffo così e meno... dai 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 se lo fai tu forse lo faccio anch'io Grazie.